Ragazzi, è una cosa perfetta Che ci fate sulla mia barca? E' la mia barca Una canzone offesiva, Brennan, del Parche e porche, parche e porche Mi faccio le parche e anche le porche Pronti per vocalizzazioni di alto livello? Tutti insieme Ehi, Brennan, fagli provare il mozzagino Papà, puoi non fiatare Puoi non fiatare Grazie